Mmmmm Spremi un po' di limone E ora pulisci i carciofi Vi senti come scrocchiano? Mama o non mama? Controlla sempre se c'è il pelo Perché a noi ci piace senza Mettici pure una patata E il carciofo? E la patatina Dadini piccoli piccoli Tutti insieme Ora mettici l'olio Ti monta gli albumi a neve A schiuma di barba Dagli una sbattuta pure i rossi Dagli una grattata di pecorino Il sale e il pepero Metti il tuorlo dentro l'albume Ventuccia Versa le uova E fa andare il composto sotto Un profumo viene qua da paura Oh! E chi è? Questa è bella morbidosa, guarda Si vede perché balla, capito? Dai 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 scendi scendi Una frittata così Non la sei mangiata mai in vita tua Mmmmm O sennò come faceva mia madre Ehi! Ehi! Ihi! Ehi! Grazie a tutti.